Stufo della solita robaccia alcolica che compri ai supermercati? Dal Messico, peggio tequila, il meglio dei peggio medievali. Oh, esta tequila è spuifuente. Me rinfresca lo spirito nel corpo. Peggio tequila! La miglior tequila dei peggio medievali! Sponsorizzata! Peggio tequila, il meglio dei peggio medievali moderni in mexico. Ti ho visto! Dov'è? Dov'è si nasconde? Dov'è il viandante? Bastardo! Cane! L'ho visto quell'uomo col mantello. Dove si trova? Dimmelo! Avanti, portami la spada. E' così, eh? Non vuoi rivelarmi dove si trova? Per lui! Prendiamolo! Vai, la словos! Va! no Oh ! E' un bel colpo! Oh! Dai! No, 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 no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ho un messaggio per voi da parte del re. Il terrore varbuto va fermato. Bisogna fermare il cavaliere noto anche come... Barba di filo di ferro. Riferisci al nostro re che non deve preoccuparsi. Sei congedato. Barba di filo di ferro! Barba di filo di ferro! Finita la tequila, mio amico. E non combattono senza tequila. Vai, su un po'. Dal Messico, peggio tequila. Il meglio dei peggio medievali. E' un po' di filo di ferro. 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 Ah! Cosa è questa amica qua? Cosa me paro, las pelotas? Oh, no! Otre! Dami il tuo scudo! Vieni buco Lo scudo è spaccino Io non tengo la mano del diabolo Non sporcarlo col tuo sangue quando muori Non sporcarlo col tuo sangue quando muori Tu hai sconfitto me Lo soi finino Finino Un combattimento deludente Combattimento Sei un mercenario? Per chi paga Sei abile? Meglio di loro Mi servirai Lo so Sono un professionista Hanno cavalli? Arcieri? No, sono un piccolo gruppo Niente che non si possa gestire Un combattimento troppo corto Facile Metà dell'ingaggio la voglio in anticipo Il resto la voglio I soldi non sono un problema Amor No, è No, no, è Il resto la voglio in anticipo Non sarà l' kullandosa Visto? Ti avevo detto che c'era un gatto che c'è sentito qua. Ratto a me! Si, ratto a te! Adesso vedrete! Lascialo, ho dei piani per lui. La cucaracha! La cucaracha! La cucaracha! No puoi caminar! Hola! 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 Buon appetito! Buon appetito! Grazie a tutti.